e riprendiamo con questa sesta puntata dove avevamo lasciato ovvero avevamo appena acceso manualmente la torcia è esploso quello che era Altair e adesso anche noi abbiamo fatto una rocambolesca a serie capriole fino ad arrivare qua adesso dobbiamo rientrare all'interno della struttura usa la porta sopra il ponte di immersione eccola laggiù siamo veramente su un ponteggio nel niente tutto molto pericolante porta qui dietro ok continuo a prendere la roba e lì è dove abbiamo trivellato ma che cosa diamine abbiamo trivellato per rompere una trivella chi è che parla? ah vabbè susa nella mia testa ok nulla stai perdendo il capo caldo sta tranquillo ma quanta gente c'era a bordo di questa piattaforma? sarà sicuro andare in alto? oh no oh no oh no no sono aggrappato a qualcosa ok vai avanti vai avanti e ora? scendi che dice? nota di fili brody se leggi questa nota raggiungimi la ingegneria e basta ingegneria io ho fatto la mia parte spero che il tuo piano funzioni o siamo spacciati molto bene ok stiamo arrivando all'ingegneria subito va bene allora va bene ti perdono ti perdono va bene oh no di nuovo crolli strutturali dovremmo abituarci alla macarena continua un'altra nota fili è tutto bloccato ingegneria è sommersa dal petrole ma possiamo farcela non voglio arrendermi possiamo ancora uscire da qui abbiamo perso Kaz ma non è vero ma troveremo una soluzione non fare stupidaggini brody ma non è vero sono morto sono vivo ehi ci sono ancora carina sta cosa si smuove l'acqua quando andiamo molto meno se l'acqua sale fili sono vivo eh non lo so bene perché tutti hanno delle soluzioni comunque succede casino e hanno comunque delle soluzioni è vero oh qualcuno che fa qualcosa è vero non è vero e lui è al comando mamma mia sono in mezzo del casino oh no sto sott'acqua respira respira è tutto a giù e fin qua come fa questo risotto è in acqua vale e poi smette di farlo questo non capisco poi smette di fare quello che gli dici di fare è un certo è importante esserne venuti fuori sangue quando sono finito è un punto solo a prendere aria quando ho detto al mente molto bene che è un punto a prendere aria qui lo passa sotto giù va di nuovo su spero la porta se l'apre è piena d'acqua è un punto a prendere aria Aspira Mamma mia sofferenza Aspira Sapevo non dovevo andare a lavorare per una ditta petrolifera Non male, meno male, meno male No, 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 no Non credo sia giusto essere caduti lì Devo saltare probabilmente Ma per andare dove? Ehi, sali su, fai poco... è simpatico Ehi, sali su, fai poco Ehi, sali su, fai poco Ehi, sali su. Che sotto a te ste cose? C'è da pigiare qualcosa? Talichez Oh, no, io te lo pigiare Giuro che ho ottenuto... giuro Giuro che ho ottenuto pigiato Giuro Poi fammi morire direttamente Mi devi far patire qui che non respira Non ho capito Ah, no, non sono morto Però sono tornato all'inizio Che è peggio questo Dove sono? Cioè, sono caduto nel modo giusto? Lì dovevo andare? Che botta di culo direi Così non mi viene in mente altri termini Per definirla se non così Per un lounge, dai Prendo di nuovo? La bella stufina? Una bella stufina ci starebbe bene Ci farebbe piacere, vorresti dirmi Quando se la trovo una stufa nell'immediata? Qua E anche questa dinamica Fa perdere tempo Bellina, eh Fa capire, insomma Quanto male prende stare nell'acqua Che carità Ho finito il tempo di divertirsi con le stufine, Kez C'era di trama cadere lì Perché io ho pigiato Lo posso garantire Sono pippa Ma sono anche onesto Di qua che devo andare, vero? No, di qua Ovviamente no Andiamo dalla parte opposta sempre Che cos'è sta cosa? Che cos'è sta cosa? Mezzi organi Lei era un essere umano una volta Ho un buco Cosa Che cos'è sta cosa? Dove vado ora? La pratica di qua Senta all'insulina Shit Ma che roba è? Per persone Che persone Eccola La presa d'aria Quanto figarebbe era andata nelle prese d'aria? Dile la verità Eccola Oddio no Che cazzo abbiamo risvegliato Non so ma si è risvegliato di nuovo Provo un modo per raggiungere il tetto E stai alla ricerca di un gioco estivo Rilassante Bello colorato Questo no Questo no Che cazzo L'aveva detto e c'era Tizio E troz E troz Eh vabbè Sai quante volte sei stato close Ale Che abbiamo qua Abbo Era una persona una volta Anche lui Molto bene Potevo fare diversamente Ho aperto la porta e basta Che dovevo fare? Eh ma dove glielo lancio? Non posso sapere Oh no Non ha sentito il rumore Oh, ma vai o no? Vai Ma stavi andando là Oh, no Echè Christ almighty, non facciamo così di nuovo Qua c'ha passato di lì e fisso lì Pazzano ma fa prendere nulla a lanciare Sfinito tutto No di qua non si passa Devo andare di qua Ah ok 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 Non ce la farò mai Ce la farò mai Ce la farò Ce la farò E angoscia No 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 Ah Oh no Non mi è chiaro dove devo andare Solo questa porta aperta Ok ah ok di qua E' schifo Oh l'insulina di Roy E' male No No Molto bene Dove era Dove era? Dove era morto Resa l'insulina non ho capito dove devo andare Triste verità Fuggi verso il tetto Ah ecco cosa non ho visto Ah ecco cosa non ho visto c'è un altro buco di qua E vabbè Non avevo visto il buco dopo E vabbè Oddio di nuovo Oh gli è cascata addosso tutto E basta per ammazzare sta geggio o una cosa del genere Meraviglioso Morto morto Sicuri sicuri No ma ci muove ancora Via via Cass Levati Levati dal Cass Abbandona Abbandona Dai eh Mamma mia Mamma mia Che angoscia Roy lo troviamo morto perché non Carenza di insulina Speriamo io Sarebbe una beffa Totale Oh il cielo Bellissimo fra l'altro La vede sto cielo Dov'è Roy? No eh No eh No eh Vagli l'insulina Su È morto Vagli l'insulina uguale Respirazione bocca a bocca Prova a fare qualcosa Ci venta a te Vagli l'insulina Sperò che Come da Ma di Vagli l'insulina Magdi Come da Questa Ma Spana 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 Prasà Sperò ワ Non c'è nessuno che veniva Sì, lo conosco Sì, lo conosco Sì, lo conosco Mi piace questo figlio Mi sento? Mi sento? Mi sento? Mi sento questo figlio Mi sento questo figlio Quindi ora Basta, andiamo a sparare Mi sento? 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 Mamma mia Allora, quello che mi viene in mente è I telefoni sono tutti fatti così Questo qua è un telefono diverso Non è che è collegato con l'esterno Non si può chiamare Chi di dovere? No No Scaldati un po' alla stufa Ma è Ma è È presa una tristezza Ora è morto Roy Sì Da dove si passa per andare Dove si deve andare? Dall'inferno ovviamente Dio benedica il colore giallo Probabilmente è stato scelto anche perché contrasta bene e in più credo dia meno problemi a chi soffre di vari tipi di daltonina Daltonismo Ma quelli sono i fratelli d'alton che li intendo E come ci arrivo? Mi sicuro non saltando No, non devo andare lì quindi Salto! Aiee Reggiti Fare la ficosa Da fare ora Ah sono aggrappato sopra Oh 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 Mamma mia No Stiamo inclinando pericolosamente? Giustamente il mio peso farà un po' di differenza What a sufferance What a sufferance Dove? Dimmelo Dimmelo dove lo trovi Chaos e distruzione ovunque Non è arrivato al controllo marittimo? Dimmi di sì Intenzione di azionare questi interruttori solo in caso di emergenza Direi che ci siamo Disabilitare i comandi della piattaforma a gambe Intenzione prima di azionare questi interruttori Verificare che tutto il personale abbia abbandonato l'area del pontone Prima di azionare questi interruttori Ok Non so perchè ci dovrebbe lasciare andare ma proviamoci Non All'ultima fase ovviamente si sveglierà il roper sicuro Spaccalo Spaccalo Stai peggiorato Mi pare Stai crescendo tutta la cosa intorno a lui Stai vicino al roper? Ah molto bene Roper sta peggiorando incredibilmente Rennick? Quindi il braccio quello non è suo Quello è il suo Oh no Ok siamo in manuale ora Ma è peggiorato lui mi pare o sono io che voglio vederci questo? Mi fido mi fido Mi fido mi fido Continuo a dire Rennick lui mi ucciderà Tienilo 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 lontano A notte Fondta fondtoon I I Hang on Nah That's nowhere Non so a quale pontone Questo Allora, torniamo a Finlay Allora, torniamo a Finlay Non torno a mida dietro questo, sicuro Chiaro Vai a cagare, Robert Apri Perché si era piantato lì? Caricamento nascosto Così a sorpresa Perché? Ah, bella apertura verso il niente Ancora Susa Non c'è Susa Sì, ovvio che la stai perdendo Ma la mia idea è che tu sia già morto in realtà Tutto un sogno Exit Quindi spero sia semplice Respira, respira Dopravvivi all'inondazione Ok, andava Corri su Non mi fa andare D'acqua ad essere un tantinello freddino Eh, mare del nord A dicembre Pronto a divincolarmi in 3, 2, 1 Oh, ancora acqua No Dio benedica il giallo Diventato il mio colore preferito, il giallo Che è il tuo rumore? Chi è che è così arrabbiato? Non è lì che devo andare Bene Molto bene Ancora niente a posto buono No, buono No, buono Mi stai fregando Exit che non è un exit Si respira qui? Non si respira qui Respira, respira Non è anche più dove mi trovo No, ancora acqua, no Stava suonando un telefono? Grazie, capo Completamente lost in brain E che è Kaiser Slautern Di nuovo Non sto capendo dove sto andando a sto giro Ho perso il senso di marcia Completamente Con l'embalia dell'acqua Non mi trovo Non si respira qui? No Mamma mia Ancora non è finita Sopravvive all'inondazione No, Rennick No, no, no Ho sbagliato verso Corri Non corre più di così Ce l'ho al culo Ce l'ho Eh, non corre Non corre Ho sbagliato all'inizio la direzione Perché mi ha un po' confuso Ma Non correva Non va bene Ti lascia girato Nella direzione di lui Ma baffanculo Eh Eh che Kaiser Dai Corri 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 Dio mio Vuoi correre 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 So che posso fare Di più di così Io sinceramente Che mi devo fare Di più di così Non lo capisco Io non riesco a capirlo Non riesco a capirlo Cioè non sto facendo Niente di diverso Dal solito Perché mi deve lasciare Cioè è un errore questo Del lasciarmi Perché mi devi lasciare Contro una parete Mi spieghi il senso di questa cosa Mi spieghi il senso di questa cosa La devono sbaggare Sta cosa Perché se poi ti porta alla morte Non ha senso Ora mi ha lasciato nel verso giusto Premi shift per correre Ragazzi Credetemi Lo sto facendo Lo sto facendo E come E di nuovo Non si sa dove sta andando Vabbè E ti rilasciano Le posizioni sbagliate Va bene Va bene Contro un muro Questa parte Non era fatta bene Per nulla proprio Ma non ho capito Di cosa dovrebbe essere morto Fondamentalmente Non credo Muoia nell'acqua A Rennick Vabbè Vabbè Andiamo alla telefonata No come le pontone Allora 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 E anche E anche Brody Ci saluta Allora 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 Non Allora Grazie per la visione!